Roma, Caput Mundi, nel diciottesimo anno dell'impero di Tiberio. Le nostre legioni sono schierate ai confini della civiltà, dalle nebbiose coste dei mari del nord, fin sulle sponde dei fiumi di Babilonia. Le più perfette macchine di guerra che la storia ricorda. Popoli di tre continenti ci mandano tributi, in oro e seta, avorio e incensi e spezie, e i loro figli più forti per farne nostri schiavi. Siamo oramai al punto che a Roma vi sono più schiavi che cittadini. Qualcuno ci dice solo credoni di ciò che altri hanno creato, guerrieri cui fu negata la fantasia, ma noi abbiamo costruito per l'eternità create nuove leggi, nuove divinità grandiose che generano l'amore e la guerra, dei cacciatori e crapuloni. Però la potenza non sta nelle loro braccia di marmo, è nel nostro pugno di ferro. Noi patrizi romani siamo padroni di vivere secondo il nostro volere. Può qualche Dio offrirci di più? Oggi è giorno di traffico di carne umana, il mercato degli schiavi affollato perché l'erede dell'imperatore, il reggente, il giovane Caligola, verrà per comprare gladiatori. Egli forse non gradirà la mia presenza. Non mangio niente, non mangio quasi niente. Un moro non ho portato di tutto. Andate pusto! Andate largo! Largo! Andate! Andate! Andate orredi giudei! Andate! Andate a truffo! Andate! Andate là! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.